Buonasera a tutti. Noi siamo disposti adesso a leggere le 20 poesie che hanno partecipato al Premio Internazionale di Poesia 8 Milioni 2014. Sono 20 autori i quali si sono cimentati in questo tipo. Sono 20 autori scelti tra le varie centinaia di autori che si sono presentati per questo premio. Vi pregherei, siccome è una lettura diciamo di tipo ufficiale, di evitare di fare gli applausi, perché gli applausi distraggono. Una poesia più bella, una poesia più brutta, qui non abbiamo nessuna. La prima che andiamo a leggere si chiama. No, una cosa importante è questa: il tema di queste 20 poesie in generale è il mare, e il mare è ovviamente Ischia. Il mare è Ischia. Ischia è il mare. Di Andrea Gabriella Prodea. Ricordami di te, di me. All'inizio fu una semplice isola, benché qui correva voce che lo spirito divino abbracciava le acque. In quel tempo mi rotolavo sull'erba, provando ad avvicinarmi alle stelle di fuoco, che sembravano accarezzarmi i capelli. Allora non sapevo ancora che un poema è sinonimo al tumulto, che può spostare l'ordine dell'universo. Ero un angelo che si aspettava a scrivere i rapporti precisi sul silenzio. Tristemente non c'è scusa che nessuno dà importanza alle parole, indietro dei quali si nascondono sogni maestosi, più profondi che l'anima del lago. Le lettere rimangono laddove le ho lasciate, però il tempo sembra scorrere tra le dita, proprio come la gelatina. Ricordarmi adesso di te significa misurare la distanza dentro di me stessi, per dirti poi quanto ci siamo allontanati dalla pelle bucata della malinconia, quanto sopra le palpebre sprofondano le ombre dell'imbrunire, dell'ebbrezza, delle ore di quarzo. Antonio Fiore, La tela del tempo. A margine del cielo dove si dilunga il mare si eleva il primo bagliore rosso chiaro, e mentre la gelida acqua dormiente si colora innanzi, le stelle affievolite si ritraggono in un magico attimo che si svuota nelle sue ombre per dare vigore al giorno che s'alza. È solo la cornice di un quadro indelebile che si configura ininterrottamente nell'immensità del tempo, e là dove si addormenta la notte nasce il giorno. Il creatore dei geni ha deposto il suo riverbero sulla terra affinché la luce dell'umanità germogli l'infinita speranza. Franco Mazzoni, finalmente il mare. Finalmente vidi il mare, una spiaggia bianchissima e infinite dune di sabbia sotto le piccole case di legno a 2 passi dall'acqua. Il cuore mi batteva a mille, volevo vedere il mare. Ecco, finalmente, il mare, immenso, e l'avevo di fronte. Finalmente, bellissimo e potente, con l'orizzonte rigato da piccole vele che si rincorrevano e tutto intorno l'allegro vociare di bimbi in una splendida mattina d'estate. Thank you.
Massimo Guerri, il maestro della filarmonica Ario Gigli di Monte San Savino. E in questo periodo siamo qua nell'isola di Ischia perché abbiamo fatto un gemellaggio con la filarmonica isolana e siamo di qua in questo splendido palco, in questa splendida piazza, e abbiamo fatto la nostra esibizione. Cosa devo dire? Vi ringraziamo tanto perché per noi è stata una bellissima accoglienza e vi ringraziamo per tutto quello che ci avete dato e per i vostri applausi calorosi. Grazie. Eppure tu mi chiederai di illuderti tra i petali gialli di quei cespugli verdi sbocciati ieri nel bosco delle nebbie dense, un di rifugio per il nostro amore. Eppure tu ti mostrerai distesa sul tuo divano verde accanto al caldo fuoco. Ti cerco, ti aspetto, ti sfido. Occupavi la mente e tutte le passioni, ma tu offendimi con alve boreali e poi sussurrami di tuoni di tempeste, ma tu affondami in nuvole di abbracci e poi ritrovami nelle bugie dei sogni. Il tuo destino è detto, il mio destino è udirlo, ma tu abbracciami e coprimi, ma poi stringimi e narrami e ignorami, ma tu conducimi in una favola sognata e poi riportami nella realtà del mondo. La mia vita da sempre, la mia vita è per te. Tu mi spingerai a rompere la porta rossa dalla cornice verde, a guardia del tuo letto caldo e vellutato, un di rifugio per il nostro amore. Eppure tu mi incanterai col tuo dilemma penna verde, qui tutto niente, scarabocchiato vieni sul fronte dello scrigno, dove è mistero la tua complicità. Ma tu offendimi con albe boreali e poi sussurrami di tuoni di tempeste, ma tu affondami in nuvole di abbracci e poi ritrovami nelle bugie dei sogni. Il tuo destino è detto, il mio destino dirlo, ma tu abbracciami e scoprimi e coprimi e poi stringimi e narrami e ignorami, ma tu conducimi in una favola sognata e poi riportami nella realtà del mondo. La mia vita da sempre, la mia vita è per te. Buonasera a tutti. Mogris ansans, disperso in un vertigine. Accidentalmente mi trovo in una città, come un vero pazzo sto cercando il mare. No, ho trovato te in questa città, commerciale di massa sulla strada. Non era un problema in Italia. I due abbiamo venduto tutta la merce. Ho voluto conoscere meglio questa città, quindi ho passeggiato tutta la notte con te. Però la città era piccola e senza limiti. Alla mattina eravamo sulla collina vicina. Mi hai guidato al lago per bagnare i miei denti, ma io continuavo a cercare il mare e le mare. Aspettavo il treno che era sempre in ritardo. Mi hai chiesto di mandare un bacio all'indirizzo sulla busta di una lettera per te. Marco scritta. Dalla raccolta di poesie Agli angoli degli occhi. Brulichio di tante palline.
brulichio di tante palline buttate a caso insieme per terra. Come fai a parlarmi? Quel fiore che vive una notte per ogni 100 anni, come fai a parlarmi? Ricordarmi qualcosa a quest'ora, a quest'ora. La pelle ubriacata come se io stessi ancora ad ungerla di gin nell'ombelico vuoto, piccola coppa, e a grande mano stendessi al seno, al collo. Girati, tutta la schiena è natica. Piuma. Sulle montagne un forte vento di neve ha ricoperto gli alberi. Come fai a parlarmi? Quella tua lunga verginità presa in 2 ore su un letto di tovaglie. Brulichio di tante palline buttate a caso insieme per terra. Моя любовь.
ciaro.